Bella ragazzi, buona notte! Oggi siamo molto emozionati perché la festa dei nonni Auguri a nonno Fabio, nonna Carla, nonno Gigi e nonna Ana e questa è la poesia I nonni, nessuno può fare per il bambino quello che fanno i nonni e si spavano polvere di stelle sulla vita di ogni bambino e noi ancora tantissimi auguri a tutti i nonni Ciao! Ciao!